Da Ezra Pound Venite, mie canzoni, esprimiamo le nostre più basse passioni, esprimiamo la nostra invidia per l'uomo con un lavoro fisso e nessuna preoccupazione per il futuro. Siete pigre, mie canzoni, temo che farete una brutta fine. State in mezzo alla strada e gironzolate negli angoli e le fermate dell'autobus. E non fate proprio nulla. Non esprimete neanche le nostre nobiltà interiori. Farete proprio una brutta fine. E io? Sono diventato mezzo matto. Vi ho parlato tanto che quasi vi vedo intorno a me, piccole bestie insolenti, spudorate, prive di abbigliamento. Ma tu? La canzone più nuova di tutte. Tu non sei abbastanza vecchia d'aver fatto molto danno. Ti farò avere una giacca verde dalla Cina con i dragoni ricamati. Ti farò avere pantaloni di seta scarlatta dalla statua del Cristo Bambino in Santa Maria Novella. Per paura che dicano che manchiamo di gusto o che non vi è alcuna casta in questa famiglia.